del tuo ricevitore digitale, puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. la tua radio. Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, con Antonino Danna. L'anno era il 1979 e questa era Viola Wills, Gonna Get Along Without You Now. E ora mi toccherà andare avanti senza di te, come probabilmente Maria Rosaria Boccia De Giorni pensa quando pensa al buon Jenny San Giuliano, chissà anche se sospira, chi lo sa. Poesie di pene d'amor perdute. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buongiorno. Siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, in sostituzione di Pedro Pellegrin della sua Oltre la pagina. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata di oggi, venerdì 6 settembre dell'anno del Signore
2024. Cominciamo subito la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, andate su radiolibertà.net, cliccate su Sostienici e poi abbonati, troverete tutte le modalità per sentire questa radio un po' più vostra, ma soprattutto fesso chi non legge radiolibertà.net, perché è diventato un giornale online, quindi ci trovate roba seria, ci trovate i Liberamente del nostro direttore Giovanni Sallusti, ci trovate Vittorio Feltri che è tornato ieri in grande spolvero, i giornali visti da Giulio Cainarca, li avete appena ascoltati nella sua come sempre eccellente rassegna stampa, anzi per citare il jingle finale, come sempre, e poi naturalmente ci sono le pillole dei vari programmi di questa radio. Insomma, direi che siete ampiamente ben serviti, quindi visitate e leggete il quotidiano online radiolibertà.net. Allora, si sono fatte le 10, 41 minuti e 22 secondi, dov'è che ne incrociamo noi altri? Noi incrociamo alle coordinate 340 670 9659 per le vostre zappe o WhatsApp, anche vocali, ricordatevelo, anche vocali. Oppure, se volete, potete incrociare attraverso il telefono allo 029294 7222 se volete fare un commentino veloce da leccarsi le orecchie, come diceva Ezio Greggio. E già che ci siamo, diamo un'occhiata alle agenzie. Siamo qui sull'ANSA. Mattarella, abbattere il debito è una necessità, non bisogna avere paura delle riforme. Il Presidente della Repubblica all'apertura del workshop a Villa d'Este. L'Europa è incompiuta, allargare gli orizzonti per le sfide del mondo, e avvisa: ci sono spinte nostalgiche di un passato che ha provocato tragedie, la società civile si difenda. Orbán è presente al Forum TEA, spero che Zelensky sarà qui. Andiamo a vedere poi l'intervista. La Boccia ha parlato alla stampa, Meloni sessista contro di me, San Giuliano è sotto ricatto, il ministro valuta un esposto. Gli USA ha arrestato il padre del killer del liceo in Georgia, gli regalò il fucile per Natale. E poi la stretta, vietato pubblicare l'ordinanza di custodia, dal CDM via libera al testo del decreto legislativo. Andiamo poi a vedere anche che cosa c'è sulla BBC, guardiamo un po' cosa accade nel mondo, nel vasto mondo orbe terracqueo nel quale noi ci troviamo. Bene, almeno 17 alunni sono stati uccisi in un incendio in una scuola del Kenya. Le cause dell'incendio alla scuola elementare Hillside in Darasha, nella contea di Nieri, ieri notte ancora non sono note. Quindi 17 bambini purtroppo in Kenya ci hanno lasciato la pelle. Si teme tra l'altro che il numero di morti possa salire, dal momento che almeno una dozzina di altri bambini sono stati portati in ospedale con delle ustioni molto gravi. Il presidente keniota William Ruto definisce il fuoco l'incendio orrendo e devastante e ha ordinato una inchiesta. Ecco, forse intanto un abbraccio a queste famiglie, a questi bambini. Ecco, forse quando ragioniamo di Africa dovremmo ragionare di costruire un futuro per i ragazzini africani, nel corso dei quali intanto possano studiare a scuola senza prendere fuoco, e secondariamente costruire un futuro di benessere, prima di tutto nel loro paese, perché l'Africa, la cosa più disgustosa, questo è il vero scandalo, questa è la vera pornografia, questa è la vera oscenità. L'Africa è un continente oscenamente ricco per tutte le risorse naturali che ha, ma vive nella miseria più nera. Forse i tanti profeti di accoglienza, quando parlano di questo, dovrebbero pensare che continuare a lasciare l'Africa in queste situazioni, in queste condizioni, sia il vero peccato grave. Bene, allora, dopo anche questa predica delle ore 10:44 e 49, voglio salutare il Big Boss Davide che comanda la plancia comando delle onde di Radio Libertà, e naturalmente mi permette di proiettarmi sino a voi in volto e in voce. Se vuoi, Davide, per favore, chiama direttamente il nostro ospite, perché
come potete immaginare, stamattina apriamo le danze con il caso Boccia San Giuliano. Chi è che ne parla? Ne parla Ruben Razzante, che tra poco vi presenterò, e lui ha scritto ieri un interessante editoriale sulla Nuova Bussola Quotidiana. Imbarazzo al Ministero, caso San Giuliano, difficile stavolta essere garantisti. La vicenda San Giuliano Boccia assume contorni imbarazzanti, è l'ennesimo esempio di quanto dilettantesco sia il profilo di alcuni esponenti del governo e la riprova di quanto gigantesco sia per la Meloni il problema della mancanza di una classe dirigente. E io credo che il nostro Ruben abbia infilato non solo il dito, ma tutto braccio, avambraccio e scapola dentro la piaga, perché effettivamente, se voi ci pensate, Boccia, come si dice, Lollobrigida con alcune uscite, diciamo così, un po' avventate, Lollobrigida con la storia del treno, quindi il cognatissimo, mentre invece poi abbiamo San Giuliano che è finito in queste peste, che poi se ci pensate, no? Le sorelle Meloni hanno liquidato i loro compagni di vita, una l'ha fatto con 2 righe su X, parliamo di Giorgia, quando c'è stato il caso Gianbruno, l'altra con un breve comunicato, tutti e due congiunto alle agenzie, anzi veramente l'ha detto Lollo che non stavano più assieme. Quindi 2 che ragionano così e che la chiudono così, figuratevi come possono tollerare una situazione del genere con San Giuliano che è andato in televisione, ha pianto, cioè robe che più Maria De Filippi che Palazzo Chigi. Comunque, signore e signori, al telefono io ho il piacere di avere Ruben Razzante, professore di diritto dell'informazione all'Università Cattolica di Milano, editorialista del giorno della Nuova Bussola Quotidiana che appunto abbiamo appena citato e altre importanti testate nazionali. Prof, buongiorno e bentornato. Buongiorno a lei e ai radioascoltatori. E allora, qui parliamoci chiaro, ma possiamo noi permetterci ancora il lusso di un ministro che è andato in televisione a piangere per la Meloni, per sua moglie, per i suoi fatti privati, che continua a fare il ministro mentre la sua amante o ex amante, perché non si capisce, lei stessa oggi in questa intervista alla stampa le dice, insomma, dice dovrebbe chiarire lui il significato di relazione personale, insomma, fa anche capire che questo si fosse illuso di essere fidanzato con lei. Ecco, noi ci possiamo permettere ancora sta telenovela o forse sarebbe il caso che San Giuliano firmasse 2 righe di dimissioni e si passasse ad altro incarico e ad altro successore per il Ministero della Cultura? Ma al netto dei particolari squallidi che lei ha richiamato poc'anzi, io credo che questa domanda potevamo già farcela e darci una risposta affermativa in passato, perché le gaffe che ha collezionato questo ministro in 2 anni di governo sono davvero esilaranti, e quindi un ministro della cultura non può permettersi gli strafalcioni su Cristoforo Colombo piuttosto che su tutto il resto, Times Square eccetera. Quindi si tratta sicuramente di un soggetto inadeguato a ricoprire quel ruolo, e questa è la goccia che ha fatto traboccare il vaso. Certo, è la goccia più importante e più grave, perché oltre che danneggiare l'immagine della cultura del nostro paese alla vigilia del G7, compromette anche gli equilibri di governo, perché se lei ha letto attentamente i giornali e anche gli aggiornamenti delle ultime ore saprà che questa boccia sta chiamando in causa anche altri ministri, tra cui Lollobrigida, quindi tutto questo prelude a un allargamento della vicenda anche al di là degli aspetti sentimentali, quindi Certo. è evidente che le dimissioni andavano date subito, chiedendo scusa non solo alla gentile signora, alla Meloni e ai dipendenti del Ministero, ma io direi al Paese, perché è una figuraccia internazionale che non possiamo permetterci.
Sì, ma posto che a me questa cosa ricorda ovviamente in modo farsesco, perché Marx diceva che la seconda volta quando la storia si ripresenta sotto forma di farsa e non sotto forma di tragedia, ricorda un po' alla lontana e, e molto alla matriciana il famoso scandalo Profumo degli anni 60 che costò una grave crisi politica nel governo britannico. Ovviamente lì c'erano proporzioni diverse, discorsi diversi, ma parlando diciamo della situazione appunto Boccia e San Giuliano, non è soltanto il fatto che la cosa si possa allargare ad altri ministri, è anche il fatto che comunque già si parla di una corsa alla successione che si dice potrebbe vedere da una parte eventualmente una proposta targata Salvini per Lucia Borgonzoni, dall'altro lato si fa anche il nome di Pietrangelo Buttafuoco come successore di San Giuliano. Quindi già il fatto che si cominci a parlare di questo, ho l'impressione che le ore di San Giuliano alla guida di questo ministero siano contate. Ma la cosa più, diciamo, grottesca è che la questione sta per finire nelle mani delle procure a suon di denunce, e il ministro che inizialmente aveva dichiarato di aver presentato le dimissioni adesso si blinda alla poltrona dicendo io resto al mio posto. Credo che chi consiglia dal punto di vista della comunicazione il ministro San Giuliano certamente sta facendo un errore dietro l'altro, perché è chiaro che così facendo lui non può anche rimanere arroccato nel suo ufficio, ma non può più partecipare a manifestazioni come ministro della cultura perché è ampiamente delegittimato da questa vicenda. Quindi io credo che il fatto che si facciano dei nomi peraltro non è detto che poi la cosa sia immediata e soprattutto che riguardi solo quel ministero, perché poi c'è anche da sostituire Fitto, c'è la Santanchè in bilico, quindi tutto questo potrebbe anche portare la Meloni a congelare la situazione per qualche settimana e poi a fare un rimpasto, cosa che lei ovviamente vuole evitare perché di fronte a sostituzioni ampie di ministri si pone un problema di rinnovo della fiducia in Parlamento con tutte le incognite del caso vista la situazione. Quindi io credo che questa girandola di nomi al momento lascia il tempo che trova, è evidente che la situazione è insostenibile, che questa boccia non si fermerà, io non so se sia manovrata o se alle sue spalle ci sia qualcuno, io credo che all'inizio la cosa sia scoppiata abbastanza spontaneamente per un tradimento, tra virgolette, non necessariamente sentimentale, ma diciamo un voltafaccia che il ministro, magari indotto da qualche familiare o da qualche esponente di governo, ha fatto nei suoi confronti e questa donna giustamente non ha digerito questo sgarbo. Ecco, poi che adesso gli avvoltoi del governo, sempre in agguato, gli avvoltoi che vogliono la fine di questo governo si siano scatenati sia dal punto di vista politico che mediatico, ma questo è comprensibile, è la politica ed è il giornalismo fazioso italiano che è questo. Quindi insomma non dobbiamo stupirci se la cosa sta assumendo delle proporzioni davvero imbarazzanti. Sicuro. Ecco, prima di tornare al tema politico, però io ora mi rivolgo non tanto al professore di diritto dell'informazione, ma al collega editorialista. La stampa in tutto questo quanto brutto spettacolo ha dato di sé? Perché se mi posso permettere, un ministro non va alle 8:30 della sera al TG1 a raccontare dei suoi fatti privati, va tutt'al più in Parlamento, dice quello che deve dire, si dimette e poi tra 6 mesi, 1 anno, perché questo è un paese memoricida, la gente va all'eredità, manco sa che cosa è successo 10 anni fa, figuriamoci 6 mesi, 1 anno fa, va, sparisce, tra 6 mesi, 1 anno ricompare in pubblico ed è tutto perdonato. Invece no, abbiamo avuto un ministro che alle 20:40 si è presentato nell'ora di massimo ascolto per dare la sua versione dei fatti e piangere pensando a sua moglie e a Giorgia Meloni.
Domanda, posto che io se fossi stato il direttore del TG1 mi sarei rifiutato, perché credo che il TG1 non possa mettere la sua autorevolezza a repentaglio con una cosa del genere, perché queste cose si fanno a C'è posta per te, non si fanno al TG1. Ma detto ciò, la stampa italiana che spettacolo basso sta dando su questo tema? Beh, io penso che si sia polarizzata ancora una volta la contesa, cioè ci sono i giornali del gruppo Caltagirone, i giornali del gruppo Angelucci, che sono filogovernativi e che qualunque cosa faccia il governo dicono che va bene e che quindi stanno difendendo a spada tratta San Giuliano, e i giornali del gruppo Gedi e gli altri giornali di opposizione si stanno accanendo contro San Giuliano, valorizzando la versione della donna. Quindi nessuno dei giornali sta dimostrando equilibrio. Certamente l'intervista, chiamiamola intervista, anche se faccio fatica a chiamarla intervista, del direttore del TG1 a San Giuliano di 17 minuti, pari quasi al messaggio di fine anno a reti unificate del Presidente della Repubblica, la dice lunga sullo sbandamento che l'attuale gestione della RAI sta avendo in favore del governo e in particolare di Fratelli d'Italia. Quindi certamente per chi ha a cuore il pluralismo dell'informazione queste sono pagine buie di giornalismo che non vorremmo mai vedere e che purtroppo si verificano costantemente. Se non passa l'idea che il giornalismo è agli antipodi della faziosità e che il giornalismo militante distrugge il diritto all'informazione dei cittadini, non andiamo da nessuna parte. C'è bisogno di giornalisti seri, onesti, preparati, competenti, che possano raccontare la realtà e descrivere le differenti posizioni senza sposarne immediatamente una, perché altrimenti perdono credibilità. Credo che questo caso San Giuliano Boccia debba essere anche ricordato per queste storture evidenti nella sua rappresentazione mediatica. Anche perché vorrei fare un'osservazione. Ne abbiamo parlato qui in trasmissione qualche giorno fa con Fabio Amendolara. In Italia c'è una grave emergenza democratica in questi giorni, lo scandalo del dossieraggio. C'è davvero il rischio che le nostre libertà democratiche possano essere messe a repentaglio dal solito fenomeno di turno che chiama l'amico, l'amico accede alla banca dati e ti sputtana tutta la vita, con tanti saluti a tutte le autorizzazioni per la privacy che firmiamo anche per chiedere un prestito per comprare un lecca-lecca. Allora, a maggior ragione, ma non è che qui qualcuno sta marciando su sta storia Boccia come arma di distrazione di massa? Perché in realtà ci sarebbe uno scandalo ben più grave che riguarda tutti e chi se ne frega in fondo delle storie di San Giuliano. Beh, sicuramente il dossieraggio ha ancora dei contorni molto oscuri, questo ultimo di Laudati Striano con la complicità del Domani. Io credo che ci sia un abuso dell'espressione giornalismo d'inchiesta. Il giornalismo d'inchiesta, come qualificano anche le sentenze della Corte europea dei diritti dell'uomo, è un giornalismo volto a scoprire con mezzi leciti verità di interesse pubblico. Invece in Italia il giornalismo d'inchiesta è uno strumento di killeraggio politico e quindi da questo punto di vista c'è una distorsione evidente anche nell'impiego degli strumenti del giornalismo d'inchiesta, perché se ci sono degli illeciti commessi da funzionari di polizia o da collaboratori dei servizi, eccetera, che passano le notizie illecitamente ai giornali, i giornali che le danno sono complici, a volte sono coloro che commissionano questo tipo di furti e questo non ha nulla a che fare col giornalismo d'inchiesta, è certamente un abuso. E mi stupisce che i vertici dell'ordine dei giornalisti e del sindacato non si inalberino di fronte a queste storture. Certamente svolgono un'opera meritoria nella difesa dei principi della professione, la libertà di stampa, è bene che ci siano queste frequenti prese di posizione da parte della categoria, però poi bisogna essere anche obiettivi, quando ci sono dei colleghi che palesemente violano le norme deontologiche, spacciando per giornalismo d'inchiesta quello che è soltanto un bombardamento a orologeria o uno spionaggio di massa, io credo che qualcuno dovrebbe intervenire.
Sicuramente, magari lo stesso ordine, visto che l'ordine è sempre pronto, diciamo, a intervenire su queste cose, come si sa. Ecco, professore, ma tornando invece al lato politico della vicenda Boccia, lei giustamente, io dicevo prima, ha infilato dito, mano, braccio, avambraccio e scapola nella piaga. Le chiedo però 30 secondi e poi le pongo la domanda dopo il jingle. Scusi un attimo. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Le 11:40 secondi in questo momento sulle magiche onde di Radio Libertà, Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, puntata numero 835, tra l'altro, e stiamo parlando in questo faccia a faccia con il professor Ruben Razzante, docente di diritto e l'informazione alla Cattolica di Milano ed editorialista di Giorno, Nuova Bussola Quotidiana e altre importanti testate nazionali. Professore, appunto, stavo dicendo del caso Boccia San Giuliano, c'è un risvolto politico che lei ha impietosamente messo in rilievo su la Nuova Bussola Quotidiana, e la domanda è questa, cioè il centrodestra i voti li ha, ma non ha una classe dirigente, e allora che si fa? In un paese normale si forma la classe dirigente, si evitano i partiti familiari, i cerchi magici, si allarga la gestione del potere alle persone competenti, anche se non sono del proprio partito, si fa un gioco di squadra e si dimostra di essere veri statisti. Non vedo statisti in giro in questo momento, quindi ho l'impressione che ancora una volta ci si stia avvitando sulla gestione del potere per il potere, che fatalmente porta alla fine poi dei governi, perché c'è l'implosione, perché manca il collante di un progetto politico, di un programma di governo, ognuno va avanti per conto suo e alla fine c'è la deflagrazione. Non so se ha notato che per le europee, giustamente, col proporzionale, ogni partito correva per sé, faceva le sue battaglie. Le europee ci sono state, mi pare che continuino a litigare tra di loro i vari partiti e a marcare le differenze, a rivendicare poltrone, poltroncine e consulenze come se non stessero nella stessa maggioranza. Ma tutto questo è uno spettacolo indecoroso nei confronti del Paese, perché il Paese non è vero che va così bene come ci raccontano le fonti governative. Ci sono tante persone in difficoltà economica, i dati dell'Istat sulla contrazione dei consumi sono evidenti, c'è un rallentamento della produzione industriale, quindi noi andiamo incontro ad altri momenti di crisi economica. Se non abbiamo un governo forte, io credo che rischiamo ancora una volta di pagarne le conseguenze come cittadini. Questo sicuramente, ma a questo punto però io vorrei capire come ha fatto una come Giorgia Meloni, che voglio dire è una che comunque studia, si applica, eccetera, eccetera, e che è intenzionata a voler fare la storia, a sue stesse parole, quindi una che evidentemente nel portafogli, oltre al santino di Padre Pio e di Giorgia Almirante, avrà probabilmente anche quello di Margaret Thatcher. E la Thatcher non avrebbe esitato a far fuori uno dei suoi ministri. Perché la Thatcher e perché la Meloni non ha agito come la Lady di Ferro? Beh, certamente come San Giuliano riceve o ha ricevuto delle pressioni, dei condizionamenti, credo che li stia ricevendo anche la Meloni, e quindi prima di fare un passo del genere, che avrebbe comunque delle conseguenze, un effetto domino, giustamente da leader politica, quale indubbiamente è, sta facendo le sue valutazioni, quindi non è come sostituire, come mettere alla porta Gianbruno, oppure come annunciare da parte della sorella la fine del non matrimonio di 11 anni con Lollobrigida. Qui si tratta davvero di fare delle scelte che vanno a impattare sull'equilibrio del governo, perché come lei diceva prima, la Lega magari avanza la pretesa di avere il ministero, quelli di Fratelli d'Italia dicono ma come, ce l'avevamo noi, deve restare a noi, quindi comincerebbero
le scaramucce, i colpi bassi, e quindi lei vuole evitare questo, secondo me, cioè vuole evitare di toccare una mattonella per paura che crolli tutta l'impalcatura, però così facendo paralizza il paese, fa fare una figuraccia internazionale all'Italia, al G7 della cultura, qualora appunto la sostituzione non avvenisse prima di quella data. Io ovviamente da cittadino auspico che avvenga nelle prossime ore, ma se si mettono in mezzo le procure e si va a colpi a suon di carte bollate, io credo che questa storia rischia di trascinare il paese in una polemica senza fine e di indebolire sicuramente il governo. Questo è poco ma sicuro e non è certo un lusso che l'Italia si possa permettere. Un'ultima cosa, professore, intanto grazie del suo tempo, come sempre, e della sua acuta analisi. Che cosa possiamo aspettarci nelle prossime ore? Perché mi pare evidente che San Giuliano terrà il punto. Ma allora Giorgia Meloni troverà o no il coraggio di tirare via quella mattonella? Perché io ho l'impressione che se non si tappa sta falla nel giro di un mese, diciamo almeno un mese, questo governo sarà politicamente morto. Non so cosa possa succedere, ovviamente, perché non ho la sfera di cristallo e soprattutto non sto nella testa della Maria Rosaria Boccia, che è sicuramente molto abile, ha dimostrato di essere un'abile comunicatrice, molto più dei consiglieri di San Giuliano, per cui non mi addentro in ipotesi di questo tipo. Credo che la variabile Quirinale sarà decisiva, cioè se al Quirinale questa storia, che sta cominciando giustamente ad irritare non solo il Presidente ma il suo staff, se dal Quirinale dovesse arrivare un diktat, un segnale incisivo su Palazzo Chigi, è chiaro che bisognerà disarcionare San Giuliano, perché ovviamente, pur non essendo idilliaci i rapporti tra Palazzo Chigi e Quirinale, però bisogna mantenere anche lì dei rapporti di buon vicinato. Quindi io credo che la variabile Quirinale nelle prossime ore sarà decisiva. Ovviamente noi non verremo messi a conoscenza di quello che sarà l'effettiva dinamica di questi rapporti, però io credo che se Palazzo Chigi dovesse prendere la decisione auspicabile di rinunciare al ministro, quindi di fare in modo che il ministro si dimetta, io credo che un'interpretazione plausibile potrebbe essere che il Quirinale ha giustamente fatto notare l'insostenibilità dell'attuale situazione. Molto probabilmente, e allora aspettiamo che l'uomo del Colle dica qualcosa o faccia qualcosa a questo punto. Non molto credo bene. che dirà, penso che farà. Vedremo allora che cosa succederà nelle prossime ore. Professore, grazie come sempre, al piacere di sentirci presto. Volentieri, un caro saluto a voi, buona giornata. Grazie. Allora, sono le 11.08, io ringrazio il professor Ruben Razzante, come sempre all'altezza della situazione, come sempre lucido. Allora, voi che ne pensate? 0292947222 oppure 340-670-9659. Boccia, il caso Boccia, San Giuliano si deve dimettere sì o no? Se sì perché, se no perché? Proviamo un pochettino a tirare le somme di questa vicenda, perché ormai mi pare che la cosa si sia un po' troppo strascinata e dicono in Toscana cose lunghe diventano serpi, e le serpi non servono proprio in un momento come questo. Detto ciò, resta il fatto che per quanto possa starvi simpatico o antipatica la Boccia, resta il fatto che entrare dentro uffici dello Stato con gli occhiali che possono filmare, cosa desiderava la signorina, cosa stava cercando, cosa poi avete sentito il pezzo che ha letto Giulio Cainarca nel corso della rassegna stampa. L'onorevole che è stata intervistata ha detto sì, lei ha collaborato con una serie di onorevoli del centrodestra, ma soltanto per una volta, chiedetevi perché. Abbiamo una telefonata, pronto, chi è là? Pronto? È muto. Ha telefonato ma è muto. Allora mandaci una zappa. Ah, pronto? Sì. Pronto? Sì. Ci mi sente?
Perfettamente, benvenuto. Sì, sono Graziano, chiamo da Gallarate ogni tanto. Graziano, quanto tempo? Antonino, Dimmi un po' di te, come stai? Sei uno delle persone serie, e poi c'è un altro che alla radio si sente spesso, quasi tutti i giorni, è una persona veramente seria che dice le cose come stanno. Ecco, guarda, Stai parlando di me, scusami. No, di te, e dopo c'è un'altra persona anche. Ma io non sono affatto una persona seria, ecco perché non avevo capito. No, guarda, mi dispiace Antonino, almeno io lo penso così, dopo uno lo può pensare come vuole. Però quello che a me sto cuore adesso, a parte con la faccenda di San Giuliano, a me mi fa ridere. Con tutti i problemi, tutti i problemi che abbiamo, l'Italia che sta crollando, no? E tutta la gente che si trova in povertà, che a Milano al Parte Quotidiano continuano a aumentare dal mattino alle 6 fino al pomeriggio, fino a dove che sono là per prendere il pane quotidiano. Ecco, e noi pensiamo a quelle cose lì, ma io dico, io ho parlato una volta, scusa una parentesi, ho parlato una volta che alla televisione c'era una persona, non so se era un deputato, se non mi interessa di che partito era, e c'era un'altra persona e questa qui gli diceva ma lei deve fare così, deve fare cos'ha, eccetera. E lei, questa persona che lavorava, gli ha detto faccia una cosa, perché dice che è così bravo che bisogna fare così, lei venga una settimana al mio posto e io vengo al suo posto. Quello là durante la trasmissione, quel deputato lì non ha più parlato. Non ha più parlato. Ecco perché dico e ripeto, scusa dopo alla fine dico l'ultima, diciamo, cerchiamo di fare un pochino le persone serie, almeno perché vedi, se c'è una persona un pochino seria, la mettono da parte, che dice la verità, le cose come stanno, di tutto, di contribuire, no? Perché non ci sono le convenienze, non ci sono le cose, ma santo Dio. Ma purtroppo che guarda che il malessere che c'è nella persona, i ragazzi guarda come sono conciati, uccidono i genitori, una cosa, ma guarda che come sono conciati. E poi l'ultimo, dopo chiudo, guarda, ultimamente diciamo con tutte le bellezze che c'è in Italia, tutto, eventualmente però ultimamente siamo diventati un paese di pagliacci. Scusa questo, io parlando con altre persone fa Graziano, hai ragione. Beh, ma pure io ti do ragione, è così. Invece di parlare delle cose serie si parlano di tutte altre cose. Ma è così, fratello mio, ti dico questo, Graziano, e con questo ti ringrazio perché ci sono altre 2 telefonate in coda, quindi scusami. Io qualche giorno fa ero in treno. Mentre il treno andava c'era una tizia seduta che parlava con un compagno di viaggio. Sai che cosa diceva questa qua al suo compagno di viaggio? Ed era vestita bene, ragazzi, bella curata, sistemata, Dice, perché io non mi vergogno a dirlo, io vado a mangiare alla mensa dei poveri, perché soldi non ne ho, perché questa è la mia situazione economica. Allora, preoccupiamoci di quelli che vanno a mangiare alla mensa dei poveri, che non sono più soltanto i barboni, ma molto spesso sono impiegati, il famoso ceto medio, ladies and gentlemen, che sta sparendo. Parliamo di queste cose, chi se ne fotte della boccia. Scusate se l'ho detto così, perdonatemi, mi perdoni la signorina Boccia. Abbiamo altre 2 telefonate, pronto chi è là? Pronto? Mi senti? Sì, perfettamente, vai, buondì. Ciao, sono Pasquale, telefono da Bergamo. Allora, premetto che io sono della Lega, sono sempre stato della Lega dal 94 e ho visto trasformazioni da Bossi a Salvini, eccetera. Però quello che voglio dire io, oggi la Meloni prende un sacco di voti, considerando che però chi vota è il 50%, il 100%, quindi potrebbe diventare 14 e con 14 non puoi governare 60 milioni di persone, capisci? È una cosa costrittiva, anche perché la Meloni ha preso i voti perché ha promesso no alle accise, no a migranti, no a tasse, no a Europa, no alla NATO, eccetera. Sono tutte cose cadute come delle pere marce, capisci? Adesso voglio vedere io tra poco cosa succederà. La cosa peggiore è stata con l'Europa, la Russia ovviamente, e abbiamo preso una grossa batosta perché ci sono migliaia di aziende che sono nella merda. Ecco, un'altra cosa volevo dire, le pensioni, io sono adesso da poco pensionato, ma quando è che un governo
eliminerà le trattenute sulle pensioni agli anziani, che è un crimine sugli anziani. Quelle trattenute, quelle pensioni sono state già trattenute con l'INPS, ma perché nessuno ci pensa? Come faccio io a pagare ancora 500 euro di trattenute sulla pensione quando io le ho già pagate? Ma perché in Italia si tassa anche l'aria? Ma sono queste cose che i governi devono pensare, non essere succubi di quei burattinai che ci sono a Bruxelles. Cerchiamo di ritornare autonomi, perché gli stati fanno quel cavolo che vogliono, non gliene frega niente dell'Europa al popolo, e si vede perché stanno votando tutti la destra. Grazie. Prego, ma se ne deve andare San Giuliano o no, secondo te? Comunque veramente nel programma di governo del governo attuale c'è scritto chiaramente, pagina 7, che il governo è filo-atlantista ed è nell'area NATO, quindi la promessa di uscire dalla NATO non so da dove venisse fuori. Altra telefonata, pronto, chi è là? Niente, saltato. Non ce n'è più Big Boss? Non ne abbiamo più? Se non ne abbiamo più, allora io direi che possiamo prepararci a mandare in onda l'onorevole Simone Billi per il Qui Parlamento. Se sei pronto, mandalo pure e andiamo con la sigla. Qui Parlamento. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. I'd like to feel sweet sensations from my heart, bright vibrations in my eyes. Can you see me? Oh, can't you see? Once a man promised you joy, but you remember was destroyed. Sometimes, oh, sometimes I just feel like a devil crying. Like a devil crying. Just like a devil crying. I just feel like a devil crying. Qui Parlamento.
Qui Parlamento. E il commosso abbraccio è un abbraccio nel quale ci uniamo, al quale ci uniamo e ci faremmo moralmente schifo se così non fosse, se così non facessimo, perché i morti di Marcinelli, i morti del lavoro italiano, i morti del terrorismo italiano, i morti che sono morti per il bene di questo paese e che non hanno chiesto di essere eroi, ma che lo sono diventati, sono parenti di tutti noi italiani per bene. Quindi l'abbraccio certo che va, e ha fatto bene l'onorevole Billy a dire queste parole, anzi ha fatto benissimo, non bene, benissimo. L'abbraccio va a tutti i morti di Marcinelli. Quando si fa una retorica, come potrei dire, stopposa, sulle solite storie, anche noi eravamo emigrati, sì, noi eravamo emigrati che sono andati a lavorare duramente e spesso hanno pagato la vita. Forse i più giovani non ricordano una cosa: i morti di Marcinelle non erano morti perché se n'erano andati in cerca di un futuro migliore, o meglio, non solo per quello. Erano morti per un accordo che lo Stato italiano, la Repubblica Italiana aveva fatto dopo la guerra e l'aveva fatto col Belgio, ed era carne umana, forza lavoro per fare lavori che altri non volevano più fare, in condizioni di sicurezza quantomeno discutibili, forza lavoro in cambio di carbone per scaldare le case degli italiani, le case della ricostruzione dei primi anni 50, e per dare energia e per far funzionare le fabbriche di un paese, questo paese, l'Italia, che si stava rimettendo in piedi. Erano gli anni in cui un uomo che qui è molto amato in questa radio, e peraltro meno male che è molto amato e rispettato, erano gli anni in cui un uomo eccezionale come Enrico Mattei prima andava a cercare il gas e il petrolio nella pianura padana e poi cominciava a girare il mondo facendo il petroliere senza petrolio, come lo chiamava Montanelli, per andare a cercare la benzina, l'energia a basso costo per permettere lo sviluppo di questo paese. Ecco, questa gente lo ha fatto per noi altri, lo ha fatto per tutti e per ciascuno di noi, perché noi potessimo avere un futuro più dignitoso, delle case diroccate, dei treni che ci mettevano 2 giorni per andare da Napoli a Reggio Calabria subito dopo la guerra, perché non c'erano più le locomotive e non c'erano nemmeno i vagoni per poter viaggiare lungo l'Italia. Addirittura ci voleva, in casi eccezionali, il permesso del prefetto per poter prendere il treno e andare in giornata da Milano a Roma subito dopo la guerra. Pensate un po' voi come eravamo combinati e che cosa ha significato il sacrificio dei morti di Marcinelle, che avviene nel 1956, quando questo paese si stava rimettendo, si era rimesso in piedi, cominciava a fare boom, ma quei morti sono figli appunto di quell'accordo della ricostruzione con cui l'Italia cercò di procacciarsi un po' di carbone per poter avere energia a basso costo in cambio di fornitura di manodopera. Abbiamo affittato carne umana in cambio di carbone, questo ce lo dovremmo ricordare. Quindi quando vi fanno il solito discorso, ma noi andavamo, sì, noi andavamo, ma andavamo per darci dignità, per darci un futuro, che è una cosa completamente diversa. Le 11:25 minuti e 52 secondi, io vi ricordo 0292947222 se volete interloquire attraverso il telefono. San Giuliano se ne deve andare oppure no? Si deve dimettere oppure no? Voi che ne pensate? 340-670-9659 se volete intervenire invece attraverso la zappa o WhatsApp, che dir vogliasi, a proposito di questa vicenda. Soprattutto la domanda che io vi pongo è: ma secondo voi sto governo, nel caso in cui questo stillicidio dovesse continuare, perché immagino che ci sia fior d'archivio pronto a essere, diciamo, utilizzato, ecco, a maggior ragione questo governo rischia oppure no, a mano che la vicenda San Giuliano si allarga? Perché chiaramente l'altro problema è stato posto, io credo, in maniera molto precisa dal professor Razzante. Il
professor Razzante, che ha detto chiaramente: ragazzi, qui se vanno avanti poi la tenuta stessa dell'esecutivo diventa a rischio. E a quel punto poi che si fa? Abbiamo una telefonata, pronto, chi è là? Sono Albino, buongiorno. Oh, maresciallo, buongiorno, comandi? Buongiorno caro, buongiorno. Ascolta, c'è un tutto, chi è non sono io. Ascolta, due cose al volo, ma proprio al volo. Allora, primo, San Giuliano una cosa bella che ha fatto, ha tolto via le sovvenzioni a quei 4 beccamorti che non distinguevano un obiettivo da una pentola a pressione e si permettevano di fare film che poi alla fine erano un flop, che facevano schifo. Secondo luogo, per quanto riguarda il discorso dell'emigrazione nostra dall'Italia, allora la Germania ci pigliava pesci in faccia e se sbagliavi ti cacciavano. Adesso sti 4 beccamorti, anche loro di tedeschi, ho letto che hanno mantenuto uno con 150 capi d'accusa, 2 mogli, non so quanti figli, 3.000 euro al mese e non lo possono buttare. Ma vadano, si canta precisione, ma vadano a farsi, ho già detto troppo. Ciao, arrivederci, grazie di tutto e buona proseguimento. Quindi mi pare di capire che per te San Giuliano deve restare. Seconda telefonata, pronto, chi è là? Ciao, così Antonino, Mauro da Reggio. Mauro, oggi finalmente ti sento, buongiorno. Sì, oggi sì. Guarda, il fatto di San Giuliano, cioè andiamo in Italia, ci va sempre a finire, come ha detto uno, con una pompeiana e un pirla, perché l'uomo è fatto così. Però questo è anche un frutto avvelenato che è dovuto al fatto che la Meloni, che era un partito che è stato per 20 anni al 3%, dato che gli italiani avevano provato tutto l'arco politico, hanno trovato l'ultimo partito che non era mai stato al governo, la Meloni. 20 anni davanti alla vetrina della pasticceria, no? A guardare le torte. Gli si è aperta la porta, sono entrati, ha mangiato tutte le torte e sta mangiandosi anche gli scaffali. A parte questo, è la classe politica che non hanno, perché se ci metti la Sant'Anché, poi ci metti San Giuliano, poi ci metti Lollobrigida, poi ci metti quello che ha sparato l'ultimo dell'anno, ma santo Dio, ma che gente è, ma dove diavolo vogliamo andare? Alle europee il 53% non ha votato, la gente sta male, in questo paese ci sono almeno 25 milioni di persone a oggi che non sanno come diavolo fare, siamo stati ridotti in 30 anni, che da quando esiste l'Unione Europea, poi con l'euro, con una moneta che non è nostra, che ci toglie sovranità, e adesso mi vogliono fare anche l'esercito comune. L'esercito e la moneta sono l'indice fondamentale della sovranità di un paese, ma che vadano al diavolo, siamo un agglomerato come Europa, non possono convivere paesi a questo livello. Hanno tirato per 20 anni arricchendosi i francesi e i tedeschi, con quale risultato? Ma va male la Germania, dipendiamo del 40% al nord per le manifatture tedesche, mi chiudono le fabbriche, adesso voglio vedere dopo noi dove andiamo. Nel 2008 abbiamo perso il 25% della produzione industriale con la crisi delle subprime che ci hanno girati in faccia gli americani, e Draghi, voglio anche dirla tutta, Draghi c'è la firma di Draghi quando siamo entrati in Europa per 150 miliardi di titoli surprime, no? Ok, però io volevo sapere da te, se ne deve andare San Giuliano, sì o no? San Giuliano se ne deve andare perché non è all'altezza. Non so chi abbiano i Fratelli d'Italia come persone all'altezza, però il fatto è che ci siamo in mezzo anche noi, e chiudo dicendoti una cosa. Sì. È stato fatto il centrodestra, c'era ancora Berlusconi è morto il centrodestra, perché la Meloni ha fatto questo exploit perché era l'ultima, ma gli italiani sono così, si innamorano sempre del primo paio di gambe che passa senza poi pentirsene appena dopo. Io ti dico una cosa, i partiti li hanno fatti a tutti, stiamo attenti a Vannacci, che è quello che salta fuori per l'ennesima volta e salterà fuori quest'altro anno. Ciao, altra telefonata, pronto, chi è là? Buongiorno, sono Edoardo. Benvenuto. Oltre che sposare
oltre che sposare quello che ha detto il precedente ascoltatore, vorrei fare un piccolo ragionamento sulla classe dirigente in Italia. Però allora facciamo una cosa, Edoardo, ti chiedo scusa. 30 secondi di jingle e torniamo subito e fai il tuo ragionamento, scusami. Prego. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Eccoci qua, vai Edoardo, dici. Allora, premesso che seguo la politica anche all'estero e vado avanti e indietro dalla Francia. In Francia la maggior parte dei politici sono non solo laureati, ma hanno fatto delle scuole di elite di Napoleone, equivale a dire ora si chiama IMSS per intenderci. Qui abbiamo delle persone, l'ENA, bravissimo, prima si chiamava ENA, ora IMSS. Dunque, qui abbiamo delle persone che sono state, tra virgolette, nominate come ministri, talvolta sono all'altezza, talvolta non lo sono. San Giuliano dovrebbe lasciare perché ne ha combinate un po' troppo. Uno, non ha formazione di tipo politico. Due, le stupidaggini che ha dette sono veramente numerose. Tre, non è opportuno che continui. Vorrei fare anche un piccolo ragionamento. Se tu guardi il governo del 2008, quello che noi ci siamo ritrovati adesso con il governo in carica è la stessa più o meno fotocopia per quello che riguarda i ministri. Quindi che cosa è successo? La Lega ha avuto un travaso di voti e non sto qui a fare le analisi perché sono analisi estremamente penose verso Fratelli d'Italia, perché è stata considerata molto ma molto più seria. E la Meloni che cosa ha fatto? Ne ha approfittato e ha messo una classe dirigente che non sempre è all'altezza del suo compito. Ecco, io non ho nient'altro da aggiungere, sinceramente mi auguro che continui il governo di centrodestra, mi auguro che portiamo a casa l'autonomia perché sono tutti contro, e qui apro una breve parentesi. Se noi dicessimo la nostra per quello che riguarda i vescovi italiani, che cosa succederebbe? Succederebbe una cosa molto semplice, ti dicono guarda, rimani al tuo posto, questo non è il tuo campo, però loro sempre fanno delle invasioni di campo piuttosto notevoli. La ragione è una ragione di tipo strisciante e politica e non aggiungo nient'altro. Sai qual è il grosso problema del centrodestra e soprattutto anche della Lega? Che noi non siamo stati in grado di proporre una cultura di tipo alternativo di quella della sinistra. Non siamo entrati nelle scuole, nelle università, non abbiamo fatto come la Todde ha tolto, come si dice, i funzionari alla regione Sardegna perché erano, tra virgolette, stati nominati in parte anche dal precedente, e qui noi continuiamo sempre in questo modo. Grazie per avermi fatto parlare e a presto. Grazie a te. Allora, adesso i Pooh con pensiero e poi torniamo. Chiuso qui, pensiero, limpidi di sole vai nel cielo, cerca la sua casa e poi sul muro scrivi tutto ciò che sai che è vero. Che è vero, sono un uomo strano ma sincero, cerca di spiegarlo a lei, pensiero, quella notte giù in città non c'ero,
vola fino su da lei, pensiero, dal cuscino ascolta il suo respiro, porta il suo sorriso qui, vicino, vicino. Ora stare chiuso qui, pensiero, riempiti di sole poi nel cielo, cerca la sua casa e poi sul muro scrivi tutto ciò che sai, pensiero, pensiero, pensiero. L'anno era il 1971 e questi erano i Pooh con Pensiero. La canzone che generalmente qui in trasmissione mettiamo quando si tratta di ostaggi, quando si tratta di qualcuno che è sequestrato. Gli ostaggi di cui parliamo sono 100, sono stati sequestrati da Hamas il 7 ottobre scorso. Domani saranno passati 11 mesi da quel vigliacco attacco che ha fruttato 1200 morti e 250 persone rapite. Alcune sono riuscite a tornare a casa, altre sono morte mentre erano detenute, altre sono state volutamente uccise per fare pressione allo Stato di Israele e nessuno dice mezza parola contro Hamas. E allora che cosa sta succedendo in Israele? Io l'ho chiesto a Fiammetta Martegani, valente collega di Avvenire. Fiammetta avantieri è stata alla manifestazione che si è tenuta a Kaplan Street, che è una delle vie, una delle piazze anche più battute di Tel Aviv, dove si svolgono le grandi proteste di massa. E lei, che non è certo a favore del governo Netanyahu, mi ha raccontato un po' come vanno le cose. Davide, se sei pronto, vai pure con la nostra conversazione. Allora, io ho il piacere di parlare con la collega Fiammetta Martegani, che collabora con Avvenire ed altre testate in Italia. Lei però è una antropologa, è anche un'esperta d'arte, è curatrice presso l'Eretz Israel Museum e in questo momento stiamo parlando, lei da Tel Aviv e io dall'Italia. Fiammetta, senti, io vedevo sulla tua pagina Facebook un filmato preso da Kaplan Street, che è praticamente il cuore pulsante a Tel Aviv, delle manifestazioni, prima contro il governo Netanyahu e poi a favore degli ostaggi da quando è scoppiata la guerra con Hamas. E sentivo la gente che cantava, ovviamente io non conosco l'ebraico, la prima parola che dicevano era Hamas, mi pare di capire. Ecco, che cosa è successo intanto a Kaplan Street ieri, e poi che cosa sta succedendo in Israele in questo momento? Sì, allora, intanto Kaplan Street, come si diceva prima del 7 ottobre, per 39 sabati consecutivi era diventata, diciamo, il luogo di incontro di tutti coloro che non si opponevano tanto al governo Netanyahu quanto alla riforma giudiziaria portata avanti dal governo. Con il 7 ottobre, che peraltro era un sabato, queste manifestazioni che erano andate avanti per 39 sabati si sono interrotti per mesi a causa della guerra, fino a quando, questo già mesi fa, lentamente, con numeri non grandiosi come quelli fino al 7 ottobre, una certa parte della società israeliana ha ricominciato a scendere in piazza, di nuovo non tanto quanto contro il governo di Netanyahu quanto per appoggiare le famiglie degli ostaggi, perché non dimentichiamoci che il 7 ottobre, oltre ad essere stati uccisi 1200 israeliani, sono stati rapiti 250 israeliani. Di questi 110 sono tornati in Israele a fine novembre attraverso uno scambio che prevedeva 3 prigionieri palestinesi in cambio di un ostaggio israeliano,
e questo scambio si è interrotto l'1 dicembre. Tra l'altro nel corso di questo scambio per una settimana c'è stato il fuoco, che è stato interrotto da Hamas nel momento in cui ha deciso di interrompere lo scambio tra prigionieri tra ostaggi e terroristi che si trovano nelle carceri israeliane per aver compiuto atti terroristici. Ragione per cui tra l'altro ancora oggi si sta cercando una negoziazione sul cessate il fuoco che altrimenti era già esistente in vigore a fine novembre e si sarebbe potuta portare avanti restituendo tutti gli ostaggi. Da allora a oggi il numero degli ostaggi che è rimasto nelle mani di Hamas era appunto l'1 dicembre era di 140, oggi questi sono meno perché alcuni sono purtroppo soltanto 6 sono stati ritrovati e liberati, mentre 11 sono stati trovati morti e 5, come sappiamo settimana scorsa, sono stati freddati mentre erano vivi proprio perché Hamas aveva sentito l'esercito che stava arrivando a liberarli e quindi dei circa 100 che si trovano in questo momento a Gaza non si sa quanti sono ancora vivi e quanto sono morti. Si sa per certo che 37 sono morti, questo dalla testimonianza degli ostaggi che sono rientrati e che hanno certificato la loro morte, però degli oltre 70 che sono ancora a Gaza non si sa la percentuale tra i vivi e dei morti. Però l'ultimo avvenimento della scorsa settimana in cui Hamas ha freddato lucidamente 6 ostaggi vivi proprio per impedire all'esercito di salvarli, è stato quel punto di non ritorno per cui anche chi era andato a Kaplan a manifestare per 9 mesi prima del 7 ottobre, ma poi aveva smesso di manifestare nei mesi successivi per via della guerra, lo scorsa domenica è sceso in piazza ed è tornato a Kaplan, tanto che si è raggiunto il numero in assoluto più grande di manifestanti in Kaplan a Tel Aviv, con oltre 700.000 manifestanti, e oltre a Tel Aviv in molte altre città del paese, sia a Gerusalemme che a Haifa, che in tutte le più grandi città, si è fatto altrettanto. Perché perché si chiama punto di non ritorno? Perché quello che è stato evidente la scorsa settimana è che ormai per Hamas gli ostaggi non hanno più nessun tipo di valore, passami il termine, commerciale. Cioè, se una volta, come abbiamo visto a novembre, per quanto squallido fosse, ogni ostaggio valeva tra i prigionieri palestinesi, oggi non vale più niente, perché altrimenti loro non avrebbero dovuto ucciderli questi 6 ostaggi che erano vivi, perché stando al valore di un tempo 6 per 3 18 avrebbero potuto avere in cambio per esempio 18 prigionieri palestinesi, mentre ormai gli ostaggi per Hamas non hanno più un valore, soprattutto non hanno più un valore per arrivare al famoso cessate il fuoco, perché uno dei grandi problemi non discussi è che da oggi questa famosa lista di 250 ostaggi dal 7 ottobre a oggi è stata redatta dall'esercito israeliano e dall'intelligence israeliano, ma Hamas non ha mai prodotto una lista con i nomi e cognomi degli ostaggi. Persino durante la settimana in cui c'è stato lo scambio di prigionieri, fino a quando i prigionieri non raggiungevano il confine con l'Egitto, di fatto nessuno sapeva chi era su quella autovettura guidata dalla Croce Rossa che portava gli ostaggi a casa. E ancora oggi questa lista non è stata prodotta, per cui adesso poi si può iniziare a discutere sull'operato di Netanyahu, ma qualunque altro primo ministro in questo momento si trovasse nei panni di Netanyahu si troverebbe a dover fare una negoziazione per il cessate il fuoco, non avendo ad oggi, siamo ormai a 11 mesi dal 7 ottobre, una lista di chi sono gli ostaggi, quanti di questi sono vivi, quanti di questi sono morti. Questa è una cosa che purtroppo secondo me i media occidentali non hanno mai fatto bastare abbastanza, che il motivo per cui non c'è un cessate il fuoco non è solo perché, come si dice, Netanyahu ha tutti gli interessi a portare avanti la guerra, perché se non ci fosse la guerra sarebbe crollato il governo, se fosse crollato il governo lui probabilmente non rivincerebbe le elezioni e bla bla bla. Tutto questo è verissimo, infatti io lo dico, non è nulla di nuovo, ho fatto parte
per 9 mesi di coloro che andavano tutti i sabati in Kaplan a dimostrare contro questo governo corrotto. Detto questo, se al posto di Netanyahu ci fosse stato qualunque altro primo ministro, rimane il fatto che ad oggi, dopo quasi 11 mesi, Hamas non ha mai prodotto una lista degli ostaggi senza la quale non è possibile fare un cessate il fuoco. Ecco, ma Fiammetta, allora a maggior ragione, come si può permettere Biden di dire a Netanyahu non stai facendo molto per il tuo paese? E come possono pensare gli americani e più in generale gli occidentali di dire vabbè, ora presentiamo una proposta di accordo, prendere o lasciare? Cioè, ma questi credono che Israele ci abbia l'anello al naso? Allora, io penso che anche lì Biden, anche per lui, perché potrebbe essere un altro, e in generale, come diciamo prima, l'Occidente fa fatica a mettersi veramente nei panni di chi sta vivendo questa cosa, nel senso che tutta la questione degli ostaggi, non dimentichiamoci che non riguarda solo ostaggi israeliani. Tra i 250 ostaggi che sono stati fatti il 7 ottobre c'erano arabi israeliani, che tra l'altro parlavano perfettamente arabo, hanno provato in arabo a chiedere ai cugini palestinesi di non essere rapiti o uccisi, perché non dimentichiamoci che il 7 ottobre tra le 1200 vittime ce ne sono state 40 arabe israeliane, e thailandesi, moltissimi thailandesi lavoravano nei campi dei kibbutz che sono stati distrutti il 7 ottobre, sono stati uccisi e rapiti. Chiaramente un thailandese anche dal punto di vista, diciamo, fisico non assomiglia a un israeliano, quindi non c'erano dubbi. E potrei andare avanti, c'è una lunga lista di nepalesi, indiani, eccetera, ma anche tra gli occidentali, diciamo così, moltissimi cittadini israeliani hanno doppio passaporto. Tra i 6 ostaggi che sono stati uccisi la scorsa settimana, Hersh, che è diventato un po' il simbolo di questa tragedia, di fatto è un cittadino americano. Quando era piccolo, quando aveva 7 anni, i suoi genitori hanno deciso di emigrare dall'America in Israele. E il New York Times non ha speso una parola in solidarietà nei confronti di un cittadino americano. Adesso cito lui perché appunto purtroppo abbiamo perso quello che per noi israeliani è un figlio, era un ragazzino di 22 anni la settimana scorsa, ma la lista dei paesi direttamente coinvolti, perché tantissimi cittadini israeliani hanno doppia cittadinanza, parliamo di cittadini con cittadinanza canadese, francesi, austriaci, diciamo il totale disinteresse da parte del mondo di paesi che avevano cittadini. L'unico paese che è riuscito a liberare un cittadino di doppia cittadinanza è stata l'Olanda. Tutti gli altri hanno fatto dietro fondo, a partire dall'ONU, che essendo un'organizzazione delle Nazioni Unite dovrebbe occuparsi di tutte le nazioni, non solo degli israeliani, e invece appunto ha abbandonato tutti questi cittadini con doppia nazionalità. Quindi la situazione è molto più complessa di quello che sembra. Ogni giorno che passa è un giorno ovviamente in cui questi ostaggi rischiano sempre di più di perdere la vita. Molti di loro perché sono anziani, altri perché il 7 ottobre comunque erano stati gravemente feriti. Questo Ersh, questo ragazzo di 22 anni che è stato ucciso settimana scorsa, aveva perso un braccio il 7 ottobre e fortunatamente è sopravvissuto, ma ce ne sono altri che sono morti perché non sono stati curati adeguatamente dalle ferite, perché come dicevo prima sono anziani. Sappiamo ahimè che purtroppo molte delle ragazze, ma anche molti dei ragazzi sono stati ripetutamente stuprati. Alcune di queste ragazze, visto che ormai sono passati oltre 9 mesi, potrebbero o essere incinte o addirittura avere partorito, quindi c'è tutta una serie di cose che non sappiamo, anche perché la Croce Rossa internazionale in questi 11 mesi non è mai riuscita a visitare uno di questi 250 ostaggi. L'unica operazione che ha fatto è stata quella di taxi per trasportarli da dove erano stati rapiti al confine con l'Egitto. Tra l'altro non dimentichiamoci che sappiamo per certo che molti di loro non erano nei tunnel, erano in cittadini di civili, quindi volendo la Croce Rossa avrebbe potuto avere l'accesso, che stando a quando dice la Croce Rossa gli è stato negato da Hamas. Tanto è che mentre la Croce Rossa internazionale l'8 ottobre è entrata nelle carceri israeliane per visitare i terroristi che sono stati fatti prigionieri nelle carceri italiane, in 11 mesi non è riuscita a visitare uno, ribadisco uno, dei 250 ostaggi.
Però è Israele il paese genocida. Cosa? Però è Israele il paese genocida, perché poi l'interlocutore medio questo ti risponde. Ma i bambini, ma Israele, ma qua, ma là. È possibile che l'Occidente sia diventato completamente sordo alle ragioni di Israele? Ma l'Occidente è sordo alle ragioni di un sacco di altri paesi, perché non dimentichiamoci che a pochi chilometri da Israele in Siria si è consumato un vero genocidio all'interno del proprio popolo, sono morti 500.000 di siriani. In Yemen, che tra l'altro fa parte di uno dei 7 paesi che attacca Israele costantemente dal 7 ottobre, un altro genocidio con un altro 500.000 di cittadini yemeniti da parte degli Houthi. Cioè, se si guardano i paesi attorno a Israele, è da anni, decine di anni che ci sono conflitti intorno di cui l'Occidente non si occupa. Quando però il conflitto è tra Israele e Hamas o Hezbollah o gli Houthi, improvvisamente diventa importante discuterne. Va benissimo discuterne, è un problema tra l'altro che è un problema che ormai ha 76 anni. Non è questo conflitto, non dimentichiamoci che non è cominciato il 7 ottobre, è cominciato il 14 maggio 1948, quando l'ONU, a proposito delle Nazioni Unite, ha sancito durante la risoluzione 187 del novembre 1947 che la cosiddetta Palestina mandataria, perché all'epoca era sotto mandato britannico, venisse divisa in due, 50% territorio israeliano, 50% territorio dedicato al popolo palestinese, e nel momento in cui il 14 maggio del 48 gli inglesi lasciano Israele, proclama l'indipendenza dello Stato, e 24 ore dopo viene attaccata dai 7 paesi limitrofi. Da allora sono passati 76 anni e di fatto ancora oggi non si è mai conclusa questo conflitto, che è ciò che poi ha portato il 7 ottobre a legittimare quello che Hamas ha fatto nei confronti del popolo, dei civili israeliani. Senti, visto che citavi l'Inghilterra, va bene che il loro contributo, diciamo, allo sforzo bellico di Israele era pari all'1%, ma che una nazione come l'Inghilterra ritiri l'invio di armi a Israele, che segnale inquietante è dal tuo punto di vista? Ma di nuovo ci sono tutta una serie di contraddizioni quando si parla di Occidente, perché da un lato questi paesi che per esempio stanno chiedendo a Netanyahu di siglare un cessato il fuoco incondizionato, sono gli stessi paesi che poi di fatto procurano le armi a Israele. Come un altro paradosso, si era tanto discusso del caso dei vaccini, che tra l'altro sono stati regolarmente eseguiti, il motivo per cui non c'era stato un ritardo, perché non veniva permesso all'esercito israeliano di portarli dentro la striscia di Gaza. Comunque, risolto il problema, un altro paradosso che rimane è che gli stessi paesi che forniscono i vaccini sono quelli che forniscono le armi a Israele. Quindi io adesso non sto dicendo chi ha ragione e chi ha torto, sto dicendo che ci sono tutta una serie di paradossi che il mondo occidentale non affronta, e che non affronta in Israele, quando non affronta nel corso del conflitto tra Israele e Hamas, ma non l'affronta nemmeno nei confronti del conflitto tra Russia e Ucraina. Quindi la domanda che si dovrebbe porre non è solo perché tutti gli occhi ne sono sempre puntati su Israele e non su altri paesi, ma perché ci sono sempre 2 pesi e 2 misure. Perché per esempio non sono ammessi voli dalla Russia all'Europa, e invece quelli di Israele sì. Allora se si condanna l'operato del governo israeliano, perché si permette a Israele di volare sull'Europa, non si fa altrettanto invece nei confronti dell'operato da Mosca? Di nuovo, non sto dicendo chi ha ragione e chi ha torto, sto dicendo che ci sono qua 2 pesi e 2 misure su tutta la linea, anche perché poi alla fine chi vola spesso non sono i capi di Stato, sono i civili che magari cercano di scappare dal proprio paese.
quindi non permettere a un aereo di atterrare sul proprio suolo in realtà non ferisce certo Putin, ferisce magari i russi che stanno cercando di scappare dalla dittatura di Putin. Quindi di nuovo uso questo esempio, visto che purtroppo questo conflitto è in corso da più di 2 anni e io tra l'altro ritengo anche, di nuovo non dico nulla, non è una novità, chi mi legge sa che questa cosa la penso seriamente, che a mio avviso il conflitto tra Israele e Hamas fa parte solo di un conflitto molto più grande, che un giorno nei libri di scuola dei nostri figli verrà chiamata Terza Guerra Mondiale, e che come la prima sappiamo che è scoppiata a Sarajevo con l'uccisione dell'arciduce Francesco Ferdinando, nei libri di scuola a mio avviso si studierà che è cominciata con l'invasione dell'Ucraina da parte dell'esercito russo. Che è molto probabile. Bisogna collocare anche il conflitto tra Israele e Hamas all'interno di questo macro conflitto mondiale, che di fatto non è che proseguimento di una guerra fredda, che non sappiamo dove ci porterà, tra l'altro, perché potrebbe avere delle ripercussioni ancora peggiori di quelle che vediamo adesso, su diversi fronti. Basti pensare alla Cina e al Taiwan. Quindi quando si parla è molto facile puntare il dito contro una realtà locale specifica, ma non bisognerebbe mai dimenticare di contestualizzarla all'interno di una cornice globale. Questo sicuramente. Senti, per concludere, ringraziandoti della tua pazienza e del tuo tempo, come sempre, c'è la possibilità che comunque l'attuale conflitto tra Israele e Hamas arrivi a un punto, non dico di soluzione, ma quantomeno di arresto? Come si può fermare questa guerra? Allora, mi piacerebbe molto avere una palla di cristallo e poterti dirti come, dove, quando. Non ti rispondo con una risposta, cioè ti rispondo con la pancia, non con la testa. Sì. La pancia mi dice che come gli israeliani non ce la fanno più, in teoria non dovrebbero farcela più nemmeno i palestinesi. Cioè come gli israeliani sono scesi in piazza per dire al governo basta questa guerra, in un mondo utopico lo stesso dovrebbero farlo i palestinesi nei confronti dei loro governanti. Sì. Solo quando i palestinesi, i civili palestinesi, inizieranno a far sentire proprio la voce nei confronti della dittatura di Hamas, anche Hamas si troverà costretta. Ma fino a quando i civili palestinesi appoggiano Hamas, io non vedo una risoluzione imminente del conflitto. Sì, è proprio con così. Questo purtroppo sono anche costretta a salutarti per doveri Non ti preoccupare. familiari, perché questa è l'ora in cui in Israele abbiamo un'ora di differenza, chiudono le scuole, quindi devo andare a recuperare il mio piccolo. E allora, grazie cara Fiammetta, e a Misrael Kai, Israele vive. Grazie mille, grazie a voi per avermi fatto raccontare un po' come si vive la vita quotidiana qua. Grazie. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go, but her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the seat with the clearest view, and she's hooked to the silver screen. But the film is a sad thing for she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools if they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those gay men go. It's the freakiest show. Take a look at the low man beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know. Is
in the best-selling show. Is their life on Mars? It's on America's tortured brow that Mickey Mouse has grown up a cow. Now the workers have struck for fame, 'cause Lennon's on sale again. See the mice in their million hordes, from Ibiza to the Norfolk Broads. Rule Britannia is out of bounds, to my mother, my dog and clowns. But the film is a sad thing more, 'cause I wrote it 10 times or more. It's about to be writ again, as I ask you to vote for some sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go. It's the freakiest show. Take a look at the old man beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know who's in the best-selling show. Is their life on C'è vita su Marte? Si chiedeva David Bowie nel 1973, ma alle 12:05 minuti e 20 secondi di oggi, venerdì 6 settembre, sappiamo che no, vita su Marte non ce n'è, e comunque, come diceva il profeta di Quello, solo il sabato sera. Noi però stiamo chiudendo la settimana di venerdì. Domani, se volete, riprende il garage dell'Alfista alle 9:35, ma ladies and gentlemen, abbiamo al telefono uno che invece conosce la vita delle gallerie, che è il grande ritorno del nostro esperto d'arte, l'immenso Ale Musella. Buongiorno, bentornato. Bentornato, grazie mille, un saluto a tutti gli ascoltatori e a te Antonino, e grazie per questa nuova avventura che stiamo iniziando nella nuova stagione. Ah, you're welcome, lo sai. Senti, ma mentre Bowie si chiede se c'è vita su Marte, io ti chiedo, c'è vita nelle gallerie, prima di tutto, in questo periodo dell'anno? E secondo, com'è che bisogna formare la gente che accoglie chi si avventura in una galleria? Allora, io adesso tu sai che io sono coordinatore delle gallerie di Oblong, che sia qui a Dubai, che è a Dubai, poi a Forte dei Marmi e anche a Dubai. Una galleria un po' particolare perché comunque trattiamo appunto storicizzati ma anche artisti di un certo tipo. E, detto questo, Forte dei Marmi adesso ovviamente si sta un po' svuotando, però il sole c'è e la gente comunque che entra anche, io non mi aspetto mai che entri il treno di gente in galleria, ma persone che siano interessate sia ad acquistare ma soprattutto a conoscere quello che gli può piacere, no? Noi abbiamo fatto questa, come sempre Oblong ogni anno fa una mostra a cielo aperto con uno scultore internazionale e che poi dopo attira le persone in galleria per vedere, per capire meglio la poetica dietro a queste sculture. Allora, questo è già una cosa interessante, il fatto di interagire con l'esterno per poi far venire le persone all'interno della galleria. Ora, detto questo,
la domanda è come ci si comporta in galleria o come ci si dovrebbe comportare in galleria. Io spesso e volentieri, perché poi io sono, a parte gestire la galleria, sono un visitatore di galleria, lo sono sempre stato, poi essendo un editore e ho intervistato anche tanti galleristi. La cosa che mi rammarica un po' è che ancora oggi le persone che gestiscono la galleria o che sono preposte a spiegare le opere alle persone che entrano hanno il famoso palo nel sedere, ok? Per cui spesso e volentieri si erigono cioè invece che invitare a conoscere qualcosa, contribuiscono a creare una barriera tra chi dovrebbe sapere e tra chi, quando entra, decisamente magari non sa ed entra proprio per riuscire a conoscere meglio. Tanto per chiarire. Ecco, allora, a maggior ragione che personale ci vuole? Perché sono anche tante le persone, diciamocelo chiaro, l'Italia è il paese del bello, l'Italia è il paese della grande bellezza, ma non c'è assolutamente alcuna educazione all'arte. Allora, normalmente in galleria si prende sempre una stagista o comunque una persona che è uscita da una laurea in belle arti o quant'altro. Questo da una parte è positivo, dall'altro però se non è adeguatamente formata diventa troppo didattica e per cui proprio a seconda di chi ha, cioè non calcola, non considera le persone che entrano osservandole e capendo quali possono essere le cose interessanti da disquisire con loro o come approcciare. Hanno un metodo per cui che entri la casalinga di Voghera o che entri il potenziale collezionista, loro si approcciano nella stessa maniera. E questo è già il primo errore, però questo non te lo insegnano a scuola, questo te lo insegna la vita. Per cui, per esempio, in quest'anno, questa stagione qui, ovviamente noi prendiamo ostaggisti o comunque anche delle persone per darci una mano in galleria, perché comunque le persone ne entrano tante, noi abbiamo una galleria di 300 metri quadrati, per cui devi comunque stare dietro a tutte le persone che entrano. Allora, questa è la cosa più interessante, perché comunque se tu affianchi le persone e le formi, in quel caso non devi mai andare a formarle come sei tu, ma devi capire quali sono le loro caratteristiche migliori, affinarle e poi spiegare semplicemente come interpretare le persone che entrano, per cui dare sempre la stessa attenzione a tutti quanti, mentre invece spesso e volentieri ci sono persone che se capiscono che uno non è un potenziale acquirente non lo considerano o quasi lo trattano male, che è ancora la cosa peggiore in assoluto, ma io l'ho visto anche su me stesso, perché alcune volte l'ho proprio fatto quasi apposta di entrare in alcune gallerie per fare il curioso, per vedere come mi trattavano. E in effetti, se tu sei vestito adeguatamente o pensano che tu possa acquistare, hanno un certo tipo di atteggiamento. Se pensano che tu sia un giornalista per cui possa fare delle interviste, hanno un atteggiamento. Se pensano che tu sia un semplice curioso, quasi non vedono l'ora che tu vada via dalla galleria. Ora, quello che io ho sempre detto, e anche con te, è che il primo compito del gallerista è informare, o anche le persone che sono all'interno della galleria, informare e far conoscere gli artisti che sono presenti. Questo non significa che tu debba venderli, perché comunque su 100 persone che entrano in galleria forse comprano 2. Per cui tu hai la fortuna di lavorare in un ambiente bello, in un ambiente dove ci si dà la possibilità di raccontare l'arte, sfruttalo, raccontalo, perché tu non sei in un negozio di arredamento, con tutto il rispetto, non sei in un negozio di suppelletti o di soprammobili. Ogni opera d'arte ha una sua poetica da raccontare e tu hai la possibilità di farlo e di imparare come farlo, perché comunque io stesso sono il primo che se devo dialogare con le banche per far capire la diversificazione dell'investimento tra mobiliare invece portarlo sull'arte è un conto. Io ho tanti bambini che entrano anche qua, perché qua c'è comunque una zona balneare, per cui quando entrano, invece che essere irrigidito e infastidito, perché ovviamente quando entrano i bambini fanno un po' di confusione, non sto parlando degli asili, sto parlando comunque delle famiglie che comunque quando entrano magari hanno anche i bambini. Io mi diverto molto invece a raccontare a loro, a fare toccare, cosa che invece per esempio nelle gallerie è rigorosamente vietato toccare, no? Ora io posso comprendere su certi quadri o su certe opere che sono delicate, su altre invece su sculture o su situazioni di un altro genere il toccare fa parte anche questo del comprendere che cosa hai davanti, no? C'è gente che magari ti viene a chiedere di che materiale è fatta un'opera e la mia risposta è toccala,
perché se la tocchi riesci a comprendere da solo che cos'è. Poi ovviamente gli spieghi e gli racconti. Le persone che entrano hanno sempre paura di fare domande. Io dico sempre, ricordatevi che non c'è mai una domanda sciocca, al massimo c'è una risposta sciocca. Per cui hanno proprio questo timore reverenziale quando entrano nelle gallerie, che invece non dovrebbe esserci, perché la galleria dovrebbe essere gestita parzialmente anche come un museo, e cioè la gente entra per conoscere, non per forza per comprare. Questo è l'atteggiamento che bisognerebbe avere, almeno per quanto riguarda quello che penso io. Certamente, certamente. E aggiungerei, forse probabilmente le gallerie in Italia, le gallerie d'arte dovrebbero essere una sorta di presidio e di formazione del gusto artistico, non fosse altro che appunto per la cattiva, anzi per l'assenza di educazione artistica, perché purtroppo non è una materia che viene apprezzata come si dovrebbe, specie alle scuole medie, e questo è molto grave perché non è necessario andare al liceo o prendersi una laurea per comprendere il significato e il valore dell'arte, il piacere dell'opera d'arte, perché è anche una questione di piacere intellettuale che non ha niente di meno rispetto a tanti altri piaceri della vita. Io credo che questi luoghi dovrebbero essere anche luoghi di educazione al bello o comunque allo sviluppo di un senso critico nei confronti dell'opera, perché sai qual è il fatto? Mi pare che da qualche tempo in questo paese, e non so se tu avverta questa sensazione, mi pare che ci sia una certa strafottenza nei confronti dell'arte. L'arte fa notizia soltanto se c'è il pirla di turno che incide il suo nome sul Colosseo, oppure quello che si fa il bagno nella fontana di Trevi credendo di essere Anita Ekberg. Ecco, a maggior ragione, perché l'arte non fa più notizia per altri motivi e non per questi? Allora, il problema dell'arte, soprattutto del contemporaneo, noi in galleria qua abbiamo oltre 20 artisti che sono stati selezionati proprio perché mi danno l'opportunità di raccontare il contemporaneo, perché sono uno diverso dall'altro, ok? Proprio perché ognuno di noi ha la propria comfort zone. Per cui io capisco subito se una persona è più propensa a guardare una cosa piuttosto che un'altra, allora gliela spiego piuttosto che... il problema dell'arte contemporanea è che ha perso un po' di identità. E per cui la gente si sente un po' presa per il sedere quando si parla di arte contemporanea, quando ci sono delle performance che sono agghiaccianti, per cui che non si capisce neanche il motivo per le quali le fanno, perché ricordate, come ho sempre detto, è già stato fatto tutto, per cui quello, quando entrano anche degli artisti in galleria che vogliono far vedere i propri lavori o che chiedono dei consigli, anche questo di solito il gallerista non ha mai tempo per loro e non li considera. Io invece cerco sempre di, nonostante sia il coordinatore per cui ho un ruolo, per cui potrei anch'io dire guardi la sua arte non va bene per la nostra galleria, anche quando è così, e per cui che per la maggior parte delle volte io cerco sempre di dargli dei consigli in modo tale che possano comunque trovare una loro identità, no? Gli artisti è giustissimo che frequentino le gallerie anche per prendere ispirazione. Però la prima cosa che dico ai contemporanei è proprio metteteci l'anima. Io sono stufo di vedere oggetti, perché sennò vado a comprare in un negozio di arredamento. Se voi non avete un'anima, non avete qualcosa da raccontarvi, che per quanto possa essere bellissimo quello che mi state facendo vedere, rimane fine a se stesso. Per cui è questo che la gente che sta facendo un po' allontanare la gente dall'arte, che adesso basta che comunque uno sia un po' famoso o venda un'opera a un personaggio famoso e in automatico acquisisce valore. Non è così. La gente sta tornando a voler vedere il figurativo, per cui a voler vedere un artista che è capace di fare delle cose e che poi sceglie di farne altre. Invece qui oggi siamo sempre nella patria del nessuno è capace di usare le mani, non escono dall'accademia, non hanno attenzione, poi ci sono tantissime persone che escono dall'accademia che saranno sempre degli ottimi esecutori ma che non mettono l'anima in quello che fanno. Preferisco uno che è meno bravo ma che ci mette il cuore, l'anima e un messaggio rispetto a uno che è accademicamente perfetto e che però non trasmette niente. Però non bisogna andare neanche dall'altra parte, e cioè non so fare niente, mi improvviso e sono un artista. Insomma, adesso per quello che c'è questo distacco nei confronti dell'arte e per cui si parla soltanto quando ci sono delle cose che fanno glamour o che fanno notizia.
perché tutto il resto, anche con l'intelligenza artificiale, con il digitale, con tutto va bene, tutto può essere utilizzato. Però oggi veramente rischi di trovarti di fronte alle persone che schiacciano un pulsante, creano un'opera e non sanno neanche che cosa vogliono trasmettere attraverso quell'opera e si ritengono artisti. Questo è quello che allontana le persone dal mondo dell'arte. Ecco, tanto per chiarirci. Senti, avviamoci un po' verso la conclusione della nostra chiacchierata, perché sono già le 12:18 e naturalmente andiamo verso la fine di questa puntata. Volevo chiederti una cosa, già che ci siamo. Qual è il momento, diciamo, clou questo mese? Qual è l'appuntamento del mese per quanto riguarda l'arte? Allora, gli appuntamenti adesso poi settembre fortunatamente riparte, per cui Milano ritorna ad essere protagonista di diverse inaugurazioni, per cui ci sono proprio i portali che per chi è interessato vi consiglio appunto di andare a vedere molte opere, molte esibizioni, molte mostre sono partite durante l'estate e sono comunque ancora molto positive da vedere nelle grandi città. Il fatto che ci sia ancora la Biennale di Venezia e che in questo periodo c'è anche la Festival del Cinema, questo è un grosso vantaggio. Chi non è ancora andato a vedere la Biennale di Venezia, anche se posso sembrare ripetitivo, vi dico ne vale la pena, perché ci sono cose bellissime, ci sono cose un po' meno belle, ci sono anche cose brutte, però è necessario vederle tutte, perché magari quello che per me è bello è brutto per un altro e viceversa, per cui avete ancora l'opportunità per questi mesi di andare a visitare la Biennale, per cui fatelo, perché quello vi dà un'idea di che cos'è il contemporaneo, sia appunto la parte positiva che la parte negativa. In questo contesto qui poi vi ricordo sempre che a Palazzo Donato delle Rose c'è l'installazione di Marzia Ratti, che ho curato io, che è ancora visibile perché rimarrà lì ancora per un paio di mesi, per cui siamo molto soddisfatti, che è Venezia Donna Boxers, per cui in quel caso invece troverete una coniugazione tra capacità di lavorare la creta, capacità di dipingere, capacità creativa e un minimo di intelligenza artificiale che servirà semplicemente per dare voce a queste donne che sono state ricordate in questa installazione, che poi sono 11 opere d'arte realizzate appunto dall'artista Marzia Ratti. Però ecco, detto questo, andate alla Biennale. Venezia è sempre bellissima, però è il momento in cui vi consiglio di andare. Senti, in questo periodo ci sono anche tanti mercatelli che espongono vecchi acqueforti, disegni. Qualche volta può succedere di trovare per esempio un acquaforte di Guttuso e così via, anche perché parliamo di opere, correggimi se sbaglio, che generalmente si possono trovare, se sono originali, a partire dai 300 euro in su, e questo, diciamo, portarsi un disegno di Guttuso in casa, portarselo a casa ovviamente certificato, è comunque qualcosa di prestigio che dà anche un certo piacere e un certo valore in casa. Faccio l'esempio di Guttuso, ma potrei citare qualunque altro pittore italiano. Ecco, prima di tutto come ci si difende dai pacchi, e secondo, se secondo te ancora nei mercatelli si possono fare colpi di questo genere. Allora, questa è una cosa che possiamo trattare più ampiamente nella prossima puntata, se esatto. Comunque vi dico, come dici tu, vale sempre la pena andare nei mercatini, anche perché tutto quello che è arte moderna, tutto quello che è il Novecento, alcune volte rischia di essere dimenticato, e quando smetti di parlare di quel tipo di arte, l'arte inizia a morire. Ed è il momento in cui un Guttuso, come dici tu, che poteva valere 13 milioni di lire una volta, adesso rischi di trovarlo a 200 euro nel mercatino. Per cui occhio, guardate, documentatevi. Se ritenete, prendete quello che vi piace, in primis perché vi piace. Poi se vi dicono che è un Guttuso, che vi dicono che è un Sironi, se vi dicono che è quello che volete, lasciate perdere, vi deve piacere, certo se non vi chiedono delle cifre esorbitanti, e poi non abbiate timore di prendere questo e portarlo o in una casa d'aste, non per venderlo, ma per farlo identificare, per cui per far capire che cosa avete in mano, o anche in alcune gallerie che fanno questo tipo di servizio. Però in primis
non perdete il gusto al bello, per cui nei mercatini sembra paradossale detto da un gallerista, però potete trovare ancora qualcosa di veramente interessante. E meglio non si poteva dire. Allora, caro Ale, grazie intanto del tuo ritorno e della tua cortesia e niente, ci ritroviamo presto su queste magiche onde il 13 settembre prossimo allora. Perfetto, grazie mille Antonino, un abbraccio a tutti e bentrovati. Grazie ancora, un abbraccio a te. Allora, bella gente, si sono fatte le 12:23, abbiamo ancora 2 minuti scarsi per avviarci alla conclusione di questa puntata di Zoom. Che direi più? Se volete intervenire 0292947222 oppure 340 670 9659 se avete voglia di esprimervi attraverso la zappa o WhatsApp che dir voglia. Sì, ladies and gentlemen. Insomma, direi che anche questa sia una cosa interessante, perché in effetti, se ci pensate, no, a Milano il sabato c'è la famosa fiera di Sinigaglia, dove si trova di tutto, e in particolare ci sono questi banchi con questi espositori che hanno chincaglierie, opere d'arte, vecchi libri. Tra questi può capitare di trovare stampe, incisioni, quel che c'è. E effettivamente qualcuno, secondo me, qualche colpetto ancora riesce a farlo in questi mercati. Andateli a visitare, anche perché è un bellissimo momento di socializzazione, un bellissimo momento, anche un bellissimo momento per trovare, per viaggiare sull'onda lunga dei ricordi, anche se non comprate niente. Maurizio, cosa mi dice? Ciao, con caso Moro lasciato solo perché non si tratta con i terroristi e ora li vogliamo seduti e giustificati nelle trattative. Israele faccia blocco e continua ad avanzare, anche se il popolo di Gaza sarà sempre terrorista con Hamas, che ha ucciso i componenti di OLP. Maurizio. Sai Maurizio, ti dico la verità, io in questi giorni ho pensato molto ad Andreotti e a Cossiga, perché in effetti qui si tratta di fare delle scelte. La scelta è: si va avanti fino alla fine con il rischio che quelli lì ammazzino i 50 ostaggi, i 100 ostaggi che sono ancora vivi, però evitiamo che la prossima volta magari ne rapiscano 300 e li ammazzino tutti. Oppure uno dice: vabbè, trattiamo, però dopo che hai trattato, quelli domani tornano e anziché ammazzarne 1200 ne ammazzano 5000 e ne rapiscono 500 e poi chiedono qualcos'altro. Cioè, se si cede al ricatto del terrorismo, e purtroppo ora capisco veramente il dramma umano anche vissuto da chi deve prendere queste decisioni, perché sì, Netanyahu, quello che volete, tutti i difetti del mondo, ma è un essere umano pure lui. Vi chiedo, secondo voi mandare a morire questa gente, mandare a morire i ragazzi di 20 anni nei tunnel non deve essere una cosa facile, e decidere non deve essere una cosa facile. È molto facile stare seduti sul divano e dire: ah, io farei così e così. Sì, certo. Ma poi cosa viene dopo? Questo è il punto. Oh, buongiorno. Per me San Giuliano deve dimettersi per un semplice motivo. Abbiamo un governo che deve giocare in difesa e lo sta facendo tutto sommato bene. Se vuol darsi una parvenza di cambio di rotta col passato, deve passare dal fatto che non deve spaventarsi dei suoi errori e fare pulizia. Quando questa si vede lontano 1 chilometro che è un'arrampicatrice sociale che lavora per i soliti che non possono ottenere consenso democraticamente, serve costruire anticorpi e per farlo bisogna prendere provvedimenti senza paura. Sono d'accordo. Il giornale oggi scrive, se ne parla entro domenica sera, di capire se San Giuliano farà il passo indietro. Il professor Razzante diceva ma a quel punto potrebbe intervenire il Quirinale. Io credo che queste cose debbano essere decise prima e senza bisogno della moral suasion del Quirinale. Penso che queste cose debbano essere decise contando o tenendo presente la moral suasion
del popolo italiano, che quel voto ha dato, quel suffragio ha dato a questa maggioranza, che a sua volta ha dato la fiducia a questo governo, e naturalmente ci aspettiamo che questa vicenda si chiuda al più presto, perché non è che possiamo stare ora per i prossimi 30 giorni a vedere documenti che vengono fuori, documenti che vanno, che vengono, interviste, pianti, sospiri e tutto il resto. A parte il fatto che non è nemmeno una storia di Liala, che Liala, grazie a Dio, le storie d'amore le scriveva molto meglio. Bene, ecco, Liala per esempio la potete trovare nei mercatelli del sabato, come quello di Senigallia a Milano, per esempio, una certa letteratura rosa, queste nuance. Va bene, oggi è venerdì 6 settembre, le 12:28 minuti e 11 secondi, finisce questa seconda settimana di Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, e al momento in sostituzione di PG Pellegrin. E che dire di più, che io vi saluto. Domani alle 9:35 il Garage dell'Alfista comincia la sua quinta stagione. Grazie a tutti voi per essere stati con noi oggi. Adesso l'immenso Semivarin, Potere al Popolo, e poi la programmazione della rete. Ma dove dovete andare, che è anche piovuto ed è pure rinfrescato? Vi mettete fuori con la radio, e state bene e vi sentite Radio Libertà. Ci salutiamo con i Simple Minds, un pezzo del 1985, Alive and Kicking. No, Alive sono le olive, qua invece è Alive and Kicking, vivi e scalcianti, 1985. Grazie per essere stati con noi, e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buongiorno e buon fine settimana. Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti.